Buonasera e bentrovati a Focus TG. Come sempre trascorreremo un'ora e mezza assieme in diretta con vari collegamenti dalle nostre redazioni in tutte le province della regione. Partiamo per ora con la cronaca, con un'aggressione che è avvenuta ieri sera in Corso del Popolo a Padova. 3 rapinatori hanno per l'appunto aggredito una donna e sono stati arrestati dalla polizia. Pedinata, accerchiata e rapinata, momenti di paura vissuti nella notte da una 51enne filippina che è stata strattonata, buttata a terra e derubata da 3 sconosciuti che fortunatamente poco dopo l'aggressione sono stati arrestati da una volante della polizia. È accaduto alle 2:30 di notte in Corso del Popolo a Padova. La donna dal centro città stava andando verso la stazione per tornare a casa dopo il turno di lavoro. Durante il tragitto a piedi ha notato 3 uomini che la seguivano da punti diversi, fino a quando vicino ad un cantiere l'hanno accerchiata, aggredita alle spalle, buttata a terra e derubata della borsa e del cellulare. Le urla disperate della 51enne sono state udite dai passanti che hanno allertato il 113. I rapinatori in fuga verso via Trieste sono stati individuati poco dopo dai poliziotti grazie alla descrizione fornita dalla vittima. Dopo un breve inseguimento i 3 sono stati bloccati e arrestati. Si tratta di un 42enne italiano su cui pendeva il divieto di ritorno a Padova e 2 trentenni marocchini senza fissa dimora e con precedenti. I poliziotti hanno recuperato la refurtiva. E ora parliamo del terribile incidente che si è verificato a Mestre, come sapete, dell'autobus che è precipitato dal cavalcavia con 21 vittime. Un nuovo esposto è stato presentato in procura a Venezia da parte dell'Associazione Italiana Familiari Vittime della Strada. Chiede che venga fatta chiarezza sulle condizioni del guardrail e se la struttura fosse a norma. Vogliamo che ci sia un approfondimento nell'accertamento delle responsabilità. L'Associazione Italiana Familiari Vittime della Strada ha presentato un esposto contro ignoti alla Procura di Venezia sulla strage del cavalcavia di Mestre. La presidente nazionale Giuseppa Cassaniti Mastroieni ha depositato l'esposto attraverso l'avvocato padovano Davis Ceccato. La richiesta è che un perito dell'associazione prenda parte a tutti gli accertamenti tecnici che verranno disposti per far chiarezza sulle cause della strage costata la vita a 21 persone. La motivazione per cui noi abbiamo fatto questo ricorso è che la finalità dell'associazione è fermare la strage stradale e tuttavia registriamo la continuità della strage e questa cosa non ci convince e allora noi riteniamo che si debbano le esigenze delle vittime è fermare la strage e quindi di questo vogliamo, di questa continuità della strage, noi vogliamo coinvolgere la giustizia. Abbiamo fatto un esposto perché è bene che si facciano gli accertamenti adeguati in maniera tale che si pervenga alla definizione delle cause della strage e quindi definire che cosa le istituzioni debbono fare e anche le persone perché queste cause vengano neutralizzate, non ci siano più, perché non è giusto, è incivile uccidere le persone sulle strade delle nostre città. Quanto accaduto sul cavalcavia di Mestre deve essere un monito forte alle istituzioni per porre fine alle morti sulla strada. L'Associazione Italiana Familiari Vittime della Strada chiede che venga fatta chiarezza soprattutto sulle condizioni del guardrail, sulla presenza o meno di un varco e se fosse a norma e poi sulle condizioni del mezzo. La strada, il veicolo e la persona, tutte e 3. Non possiamo focalizzarci soltanto sulla persona, ma dobbiamo dire la situazione è questa, dobbiamo partire da una base di verità, bisogna fare verità sulle cose e non sempre l'abbiamo riscontrato queste nelle istituzioni e quindi siccome la finalità della nostra associazione è fermare la strage stradale, noi non avremo pace fino a quando questo obiettivo non si realizza. L'obiettivo nostro è fermare la strage stradale e dare giustizia ai superstiti. Parliamo di un'altra strage in cui erano morte 3 persone di Favaro Veneto, la strage di Santo Stefano di Cadore. In via Udine Procura e RIS hanno ricostruito la scena dell'incidente in cui perirono Marco Antoniello, il piccolo Mattia e la nonna di quest'ultimo Maria Grazia Zuin. Era il pomeriggio del 6 luglio scorso. Da allora è in carcere con l'accusa di omicidio stradale plurimo Angelica Hatter, 33 anni, tedesca, che continua ad avvalersi della facoltà di non rispondere. L'auto lanciata ad una velocità stimata a circa 40 km oltre il limite consentito di 50. In via Udine a Santo Stefano di Cadore attorno alle 11:30 va in scena la simulazione dell'incidente richiesta dalla Procura con il supporto dei RIS, nel quale il 6 luglio scorso persero la vita Marco Antoniello con il figlio di appena 2 anni Mattia.
e la nonna del bimbo, Maria Grazia Zuin. Un esperimento giudiziale, precisa il capo della Procura di Belluno. Abbiamo cercato di ricostruire la dinamica dell'incidente nella prospettiva della indagata, e cioè quello che ha visto lei dall'interno dell'autovettura, perché abbiamo registrato tutto sia dall'interno che dall'esterno. Un esperimento che deve dare una risposta relativa alla circostanza causa dell'incidente in mancanza di riscontri oggettivi alla luce del fatto che l'automobilista, la 33enne tedesca Angelika Hutter, continua ad avvalersi della facoltà di non rispondere. Noi stiamo cercando di fare tutte le attività che consentano di ricostruire con la massima certezza possibile quello che è avvenuto. E poi è chiaro che un contributo che dovesse venire dall'indagata sarebbe auspicabile, che ci dicesse quello che le è successo, che cosa è avvenuto prima dell'investimento, se c'era una qualche ragione particolare. Ecco, questo però lei, come voi sapete, l'indagato ha la facoltà di non rispondere, e di questa si è avvalsa fino adesso la Hutter. Hutter che resta nel carcere veneziano della Giudecca. Se non procediamo di fase, afferma il procuratore Luca, sarà necessario scarcerarla per scadenza dei termini. A Santo Stefano stamattina hanno assistito all'esperimento giudiziale anche l'avvocato Giuseppe Triolo, difensore dell'indagata, e il consulente di parte Mario Piacenti dello studio 3A, che fornisce assistenza legale ai familiari delle vittime. Da parte di entrambi un rilievo alla procura, che ha secretato il fascicolo di indagine. Non siamo a conoscenza evidentemente di quello che sta facendo la procura, e stiamo anche oggi, insomma, ovviamente partecipiamo per essere presenti, però non sappiamo le motivazioni che hanno indotto la procura a effettuare un esperimento giudiziale. Al momento siamo ancora in attesa che poi il pubblico ministero consenta l'accesso agli atti, dopodiché noi potremo svolgere tutte le attività di indagini difensive a favore della famiglia dei... Quindi lei conferma che in questo momento la procura ha secretato gli atti? In questo momento sì. E poi c'è la storia di Angelika Hutter, chiusa in un silenzio impenetrabile da 4 mesi. È indubbio in un periodo molto brutto e scuro della sua vita, e chiaramente fa difficoltà anche solo a ricordare evidentemente tutta questa situazione e ricostruzione del sinistro. Ora parliamo di un altro incidente che si è verificato ieri a Venezia, un incidente in canale nel Rio di Cannareggio, e protagonista un vaporetto. Motoscafo CTV proveniente da Tre Archi e diretto a Piazzale Roma si è schiantato contro il ponte delle Guglie lungo il Rio di Cannareggio stamani poco dopo le 11. Lo scontro non ha provocato feriti, ma sul posto è stato comunque necessario l'intervento dei vigili del fuoco, che hanno effettuato un sopralluogo con i tecnici della Direzione Lavori Pubblici del Comune e gli agenti della Polizia Locale. A seguito delle verifiche non sono stati rilevati problemi strutturali al manufatto, che ha riportato solo i segni del contatto della cabina del mezzo acqueo con i mattoni della volta. Al vaglio del comune le immagini registrate dalle telecamere per capire se l'incidente possa essere stato provocato da un errore di manovra o se ci possano essere altre cause all'origine. Il ponte comunque è rimasto regolarmente aperto. Da Venezia ci spostiamo a Castelfranco Veneto per raccontarvi di una notte di paura trascorsa da 2 coniugi anziani che si sono trovati delle persone in casa. Stavamo qua anche piuttosto assonnati e ci troviamo con dei fari, non le lucine, sai, di quelle piccole del cellulare, proprio 2 fari puntati addosso, che ci hanno letteralmente abbagliati. Erano circa le 23:45 quando i signori Lorenza e Pietro, seduti sul divano mentre guardavano la televisione, si sono trovati puntati dentro casa alla forte luce di 2 torce. La prima reazione è stata quella di socchiudere la porta finestra che dà sul giardino privato dell'abitazione del condominio di Via Sicilia a Castelfranco e affrontare così i 2 giovani che hanno battuto con insistenza i pugni contro la porta a vetri. Quelli si avvicinano un po' di più, ovviamente non li faccio entrare, e mi dicono non siamo ladri, stia tranquillo, vogliamo sapere dove sono i cestini. Entrati dal cancello che affaccia sul giardino condominiale, i 2 avrebbero chiesto ai coniugi dove fossero i loro cestini. Un sacchetto di cioccolatini, il motivo dell'irruzione nella proprietà privata.
Con l'invito di andarsene in fretta e la minaccia di chiamare i carabinieri, i due si sono poi allontanati. Al loro arrivo le forze dell'ordine hanno trovato i giovani nei pressi del parco pubblico adiacente, dichiarando che il motivo della loro ricerca con tanto di torce fosse proprio un sacchetto di cioccolatini. Ma i residenti denunciano situazioni ambigue ormai da un paio di mesi. È un pezzo che noi vediamo girare questa gente nulla facente che frugano in tutti i cestini, probabilmente c'è cessione di droga tramite i cestini, probabilmente il mio cestino è uno del riciclo della droga. Era poi di poche ore prima l'acceso diverbio sulla strada vicina al condominio che ha allertato i residenti. Ci siamo un attimo allarmati, nel senso abbiamo pensato che comunque ci fossero delle persone che stavano litigando perché erano più di una. Il fatto è successo nella parte interna che si affaccia al giardino condominiale, dove purtroppo c'è poca illuminazione, tanto che circa 4-5 anni fa da me sono saliti e me li sono trovati in casa. Dopo il grande spavento, quello che i residenti chiedono è sicurezza. Sarebbe la cosa più normale di questo mondo, sicurezza. Sicurezza. Purtroppo non c'è. I provvedimenti noi li abbiamo già presi perché abbiamo comunque fatto installare un sistema d'allarme. Ecco. Capisce bene che sono insufficienti, non ti garantisce un sistema d'allarme quando ci sono personaggi che sono sfrontati, perché non hanno paura di niente. Allora, prima abbiamo parlato del terribile incidente che si è verificato a Mestre, adesso ci colleghiamo in diretta con Ilaria Marchiori per tutte le ultime novità, anche perché è prevista una manifestazione questa sera, se non erro, dico bene. Buongiorno Ilaria. Buongiorno ai nostri telespettatori, sì, dici bene, della manifestazione ne parleremo tra pochissimo. Intanto vi voglio fare vedere che ci troviamo sotto il Cavalcavia, un luogo ormai noto, in questa settimana ci siamo stati tante volte. Vedete qui a terra ci sono ancora i fiori, sono ancora bellissimi, i fiori che sono stati depositati nel corteo di sabato mattina e poi anche dai familiari delle vittime che si sono recati qui domenica mattina. Sono qui sotto il Cavalcavia, ma li vediamo anche al di là della strada, lì vicini al guardrail, ce li sta riprendendo Alberto Pivetta, e nel frattempo vedete anche passare tantissimi mezzi. È appena passato un tir, ma vi devo dire che mentre eravamo qui in attesa di collegarci, più di qualcuno si è fermato, più di qualcuno alla guida del tir si è fermato per guardare, ma non in modo curioso, quasi forse per fare una preghiera. Qualcuno addirittura scuoteva la testa, come dire: non è possibile che sia accaduta una simile tragedia. Parliamo invece ora delle questioni che riguardano le indagini, perché è stata assegnata la consulenza tecnica per l'apertura della scatola nera, che è stata affidata dalla Procura a un esperto informatico di Venice. Era una delle notizie che stavamo aspettando. Dunque ne emergeranno i video ripresi dalle 6 telecamere interne ed esterne dell'autobus che guidava Alberto Rizzotto, l'autobus della linea. La Procura dunque potrebbe vedere tutto quello che è accaduto negli istanti prima della precipitazione del bus e anche ovviamente nel momento in cui il bus è poi precipitato. Ad allungare i tempi però è il fatto che quegli accertamenti che sono ritenuti irripetibili, di cui abbiamo sentito parlare molto in questi ultimi giorni, soprattutto da parte del procuratore Cherchi, vanno notificati sia a quelli che potrebbero essere gli indagati che alle parti lese, perché eventualmente, se lo vorranno, possano nominare dei loro periti, dei loro consulenti tecnici. D'altra parte le consulenze tecniche vanno notificate anche alle parti lese e non è facile al momento rintracciare tutte le famiglie delle 21 vittime. Ma prima dicevamo che questa sera dalle 18:30 ci sarà un corteo, è stato organizzato un corteo che partirà da Piazza Ferretto a Mestre, proprio per chiedere spiegazioni, per dire vogliamo la verità. Qui insieme a noi c'è Silvia Favaretto dell'associazione Io Sono Nessuno. Benvenuta Silvia, 2023, Io Sono Nessuno 2023.
Perché avete deciso di organizzare questo corteo? Beh, perché è una cosa che abbiamo sentito in molti, perché appunto guardando questo luogo non può che suscitare un'enorme tristezza e quindi parecchie persone insomma si sono messe in contatto e c'è stata l'idea di organizzare questo gruppo per fare questa manifestazione proprio con l'intento di chiedere trasparenza, verità su un fatto così terribile. E devo aggiungere anche che ho ricevuto telefonate anche da varie persone in giro per l'Italia che sarebbero venute volentieri, perché in realtà è una cosa che riguarda tutti noi. Addirittura vi hanno chiesto se avevate organizzato dei pullman, dei pulmini. Sì, esatto, non è stato possibile chiaramente perché i tempi era necessario farla subito, all'istante questa cosa. Io dico che dopo 3 anni perché all'inizio magari le persone si sono vaccinate perché credevano, perché in qualche modo ci sono stati dei... Ecco, no, magari queste cose le lasceremo stabilire poi in seguito. Per questo, siccome appunto sono emerse tante cose, è giusto indagare e approfondire, perché è giusto per tutti noi avere una certa, avere la verità, insomma, di questo. Quello su cui voi chiedete chiarezza è anche lo stato comunque del guardrail, lavori che eventualmente non sono stati fatti, eccetera. Tutto. Poi c'è anche la notizia che gira, che sarà da appurare, perché noi non sappiamo se è vero, ma sembra che questo, come si chiama, non mi ricordo, che l'autista in qualche modo fosse iscritto a un gruppo danni collaterali. E in quel gruppo là ci sono tutte persone che hanno avuto effetti avversi da vaccino, però sono stati oscurati tutti i suoi messaggi, non ci sono più. Quindi anche questa è una cosa da capire, perché chiaramente nelle persone si instilla il dubbio su di questo, il dubbio sul fatto che ieri circolava. Ecco, allora queste cose poi le lasceremo stabilire poi una volta che arriverà l'autopsia. L'unica cosa che adesso vorremmo capire è quale sarà il vostro percorso. Partirete da Piazza Ferretto, poi? E poi arriveremo fino alla stazione, il sottopasso, e arriveremo qua. Ci sarà una breve cerimonia, una preghiera, diciamo, ci sarà un parroco con noi, poi torneremo in stazione e ci saranno degli interventi. Ecco, io spero che verrete in tanti perché, insomma, ripeto, è una questione che riguarda tutti noi e sarà un corteo silenzioso, pacifico e insomma, rispettoso. Ecco, ovviamente in solidarietà nei confronti delle vittime ma anche dei familiari e soprattutto anche per i feriti, molti dei quali sono ancora in condizioni critiche anche se tutti in fase di miglioramento. Qui da Mestre è tutto, io restituisco la linea allo studio. Grazie Nadia Marchiori e alla sua ospite. Noi ci spostiamo a Vicenza dove si è verificato un principio di incendio al Teatro Olimpico. Potrebbe essere stato causato da un clochard che tentava di riscaldarsi. Un principio di incendio di lieve entità stamattina intorno alle 7 si è verificato all'esterno del Teatro Olimpico di Vicenza, intaccando la porta del locale delle caldaie che dà sul largo Wolfgang Goethe. Le fiamme, che secondo le ipotesi al vaglio dei vigili intervenuti potrebbero essere state accese da un senza fissa dimora che tentava di scaldarsi, avrebbero provocato del fumo penetrato all'interno del locale caldaia, facendo così scattare l'allarme antincendio. All'arrivo dei vigili del fuoco, intervenuti con 2 squadre, le fiamme erano già state spente nell'immediatezza da una persona che passava nella via. I pompieri hanno provveduto alla reazione del locale caldaia dove all'interno persisteva un po' di fumo, provvedendo inoltre all'ispezione e al controllo dell'intero teatro. Sul posto la polizia locale, i carabinieri e la polizia di Stato per far luce su cause e dinamiche. Le operazioni di messa in sicurezza del locale tecnico e del teatro, che non hanno subito nessun danno e sono terminate alle 8:45 con il rientro in sede delle squadre. Dopo tanta cronaca ci prendiamo un attimo di pausa e ci colleghiamo con Roana dove si trova per noi Vanessa Banzato perché parliamo di una bella iniziativa a cui parteciperanno oltre 200 automobili. Di cosa si tratta, Vanessa?
Sì, buongiorno a te Filippo e a tutte le persone che ci stanno seguendo. 200 automobili almeno si aspettano, ma poi si aspetta anche una cosa come 1 migliaio di persone come indotto che parteciperanno a questa salita del costo edizione 2023. Accanto a me intanto presento l'assessore allo sport di Roana, Cesare Azzolini. Si parla di sport, ma si parla soprattutto di territorio e turismo, assessore. Sì, assolutamente. Eventi come questo, soprattutto se titolati di campionato italiano come in questo caso, portano un enorme indotto sul territorio a livello di turisti, quindi per conoscere il territorio, a livello di appassionati, nonché di tutto lo staff che collabora, quindi a partire dai commissari tecnici, i commissari di gara, fino ai piloti stessi con i meccanici e tutto quanto che andranno a soggiornare per giorni sui nostri hotel, quindi sicuramente un grande indotto per il territorio a livello economico. Ecco, ne approfitto proprio per chiedere a lei, ci saranno delle modifiche alla viabilità, nello specifico vogliamo cercare di capire quali saranno le criticità maggiori. Ma particolari criticità non ce ne sono, nel senso che ovviamente la strada del Costo rimarrà chiusa e resteranno aperte tutte le altre alternative per salire sull'altopiano. Per quanto riguarda invece domenica, che l'arrivo sarà sulla frazione di Cesuna, allora a quel punto ci sarà un senso unico alternato lungo la strada fino a Tresche Conca, però non ci sono grandi criticità fin tanto che la gara è in corso, insomma si pensa alla gara. Ci sarà una riapertura brevissima, 1 ora di tempo sabato? Sì, viene fatto un corridoio dalle 13 alle 14 solo per chi sale in altopiano. Ecco, e poi allora vediamo con l'organizzatore Renzo De Tomasi, anzi conosciuto come Jack, giusto? Come viene strutturato il tutto? Allora partiamo già venerdì con le verifiche sportive e tecniche, in quanto è una fase pre-gara dove vengono controllati i documenti, macchine e quant'altro. Questo avverrà nella zona industriale di Caltrano per le verifiche tecniche e i paddock, dove tutti quanti andremo a posizionare le vetture, motorhome, bilici e quant'altro in questa situazione. Le verifiche sportive si svolgeranno a Chiuppano, in via dell'autostrada, appena uscito appunto dall'autostrada di Piovene, e passeremo al sabato con le 2 manche, una al mattino, poi la riapertura che puntava appunto Cesare, e la seconda manche nel pomeriggio dalle 14 fino a quando è finito, insomma, ecco. Domenica gara via unica manche, partenza alle 9:30 e arrivo a Cesuna, a differenza del sabato che ci fermiamo a Tresche Conca. Cesuna avremo anche un momento così di rilassamento e premiazioni che saranno sicuramente da vedere. Ecco, prima di concludere, tra l'altro vogliamo ricordare che non ci saranno soltanto auto moderne. No, abbiamo un nutrito numero di auto storiche, in quanto il costo, come sapete, è valido anche per il campionato italiano auto storiche. Abbiamo già circa una 40 di iscritti nelle storiche, contiamo di arrivare a almeno 70-80 delle storiche, che sarebbe il numero, il budget, il numero il trend che normalmente girano su queste gare. Per le moderne pensiamo di avere tutti i migliori che saranno qui, sarà una grande festa e se il tempo ci dà una mano sarà di sicuro. Bene, allora io saluto Cesare Azzolini, l'assessore allo sport di Roana, e Renzo De Tomasi, Jack, l'organizzatore dell'evento. Appuntamento 20, 21 e 22 ottobre prossimi qui sull'altopiano e Filippo ti ricedo la linea. Grazie a Vanessa Banzato e ai suoi ospiti. Naturalmente abbiamo preso una piccola pausa dalla cronaca per illustrarvi questa bella iniziativa, ma adesso dobbiamo tornare nella prima parte del nostro TG a darvi notizia di quanto sta accadendo in Veneto e con una storia che tra poco ci racconterà in diretta il nostro Christian Arboit, che si trova a Conegliano. Lo vedo, forse mi sente anche lui. Christian, dove ti trovi e per quale motivo?
Sì, buongiorno Filippo, anche da parte di Nicoletta Rizzetto che sta curando la parte tecnica. Mi trovo in via Fenzi a Conegliano, al campetto sportivo, con il dirigente della squadra sportiva, la Dynamis, il signor Giancarlo Barizza, che ha una storia da raccontarci. I fatti si collocano la domenica del 1° ottobre nella frazione di San Martino a Collo Umberto. La notizia però si è diffusa in queste ore. Il signor Barizza è un volto molto noto e per la sua attività professionale, ma anche per la sua attività nel mondo sportivo. E lei, signor Barizza, è l'ennesima vittima di furti in casa, ma lei ha subito un furto veramente scioccante. Sì, no, è un furto che va bene, ce ne sono tanti, quindi anche il mio penso che rispecchi un po' tutti questi fatti, questi episodi. Però quello che mi ha fatto più male dopo tutto quello che hanno combinato, che hanno veramente dileggiato la casa, hanno buttato per terra di tutto, mobili, vestiti, hanno fatto disastro per cercare chissà cosa, perché la gente ormai in casa non tiene più soldi e neanche preziosi, perché i soldi ormai con la tecnologia moderna si fanno i pagamenti e tutto quanto, quindi si tiene l'essenziale. Lo stesso sono anche i preziosi, che ormai se hai tanti preziosi li tieni in cassetta di sicurezza, casomai in banca. Però questa è gente disperata, secondo me, che in poco tempo vuole trovare più possibile e quindi fanno disastri in casa. Però l'episodio che più mi ha rattristato, che mi ha scioccato ancora cosa, è perché io ho fatto una stanzetta apposta dedicata a mia moglie che è mancata l'anno scorso, dove tengo tutti i suoi ricordi, ma soprattutto c'è la cosa funeraria, il vaso funerario che l'ho trovato per terra, dileggiato, quindi è una cosa che mi ha ferito, che non riesco a perdonare questa cosa, perché veramente mi sono sentito profanato di questo episodio. Loro cercavano una cassaforte. Sì, è vero, io tengo una cassaforte a casa mia, però una cassaforte che contiene i fucili. Io ero cacciatore, quindi ho 5 fucili che denunciati regolarmente, che però devo detenerli sempre riparati in cassaforte. Questa è la legge che lo prevede. Loro pensavano chissà cosa che fosse dentro questa cassaforte, l'hanno staccata dal muro, l'hanno portato fuori di casa, hanno scavalcato una recinzione di 3 metri, non so come abbiano potuto, perché la cassaforte peserà 1,5 quintali, l'hanno portata dopo 300 metri da casa dentro un vigneto, con 60 picconate, perché sono 60, le ho contate, sono riusciti a aprirla. I fucili, grazie a Dio, li ho ritrovati perché al mattino successivo, perché li hanno dispersi sul campo. C'era una piccola cassafortina dove c'erano alcuni valori di mia moglie, alcuni ricordi di mia moglie, che li hanno portati via. Quindi è stata una bruttissima esperienza, al di là quando una persona si trova la casa così sconvolta. Però il fatto mio personale riguarda proprio, mi tocca dentro, insomma, perché vedere l'urna di mia moglie buttata per terra, perché loro l'hanno scambiata probabilmente per un contenitore di gioielli, di cose, e quando hanno visto che invece è una cosa l'hanno proprio buttata per terra. Questa è una roba che mi ha ferito, e quindi lei mi capisce. Immagino, tra l'altro, diciamo a chi è a casa, l'urna non si è aperta, è rimasta sigillata, questo è l'importante. Resta un fatto assolutamente sconcertante. Esatto, grazie a Dio l'urna non la possono aprire, a meno che tu non la fai con violenza, però il fatto che è buttata per terra così proprio è una roba brutta. Ecco. Tra l'altro prima mi diceva, signor Giancarlo, sua moglie le diceva sempre: vendi tutto, vendi i miei ori, non tenere niente. Aveva paura dei ladri. Sì, cioè praticamente aveva capito che era un pericolo. Cioè diceva, guarda, che sentiva per la televisione, si sentono questi episodi, questi furti, gente che viene legata per denunciare la cassaforte. Quindi lei era spaventata da questo fatto qua. In realtà aveva ragione, perché tenere ori in casa, oggi come oggi, non bisogna tenerli. Casomai li tenessi in cassetta di sicurezza in banca e il discorso è finito lì. Ecco, tra l'altro non so se le state vedendo le foto che ci ha messo a disposizione gentilmente il signor Barizza. Vedete quella cassaforte, 1,5 quintali, quindi ci sono volute più di 2 persone. Lei mi diceva che sono state molte di più. Sì. Sono state viste da una famiglia vicino a casa mia, tramite videocamera, 3 persone che avevano una mascherina, avevano il cappuccio in testa, quindi quelli erano 3 sicuramente, però probabilmente c'era anche un quarto che faceva da palo. Questo lo dicono che i carabinieri, perché
alzare una cassaforte del genere bisogna essere veramente, avere forza, perché pesa 1,5 quintali. Poi con i fucili dentro pesano ancora di più. Ecco, fortunatamente i fucili sono stati ritrovati, questo va detto, quindi non ci sono questi delinquenti in giro perlomeno con queste armi. C'è da sottolineare un altro fatto, tra l'altro, signor Barizza, forse le hanno picchiato anche il cane. Sì, certamente. Io ho avuto subito, quando sono arrivato a casa dopo 1 ora e mezza, così un dubbio, perché ho visto il mio cane che in genere quando io entro in casa fa festa nel giardino, mi accoglie, non lo vedevo arrivare. L'ho chiamato, fino è arrivato dopo Moggio, addirittura Rauco, pur evidentemente aver tanto abbaiato, ma l'hanno picchiato sicuramente, perché è andato a rifugiarsi in un angolo del giardino, spaventato. Vabbè, ma questo... Quella sera lei mi dice è cambiato anche il cane, un po' di giorni che non è più lo stesso. Ma questo qua sì, sono cose, però fa notare che anche gli animali si spaventano da questi fatti qua. Così, insomma, il problema è che non ci si può più stare tranquilli a casa, perché puoi avere gli allarmi, puoi avere quello che vuoi, ma insomma queste cose qua, specialmente anch'io che ho una certa età, non mi tranquillizzano. Anch'io la sera adesso comincio ad avere anch'io qualche timore, perché non sono più sereno come prima, perché queste persone non sai mai. Però eravamo studiati, questo sicuramente, questi che era un giorno che ci giravano attorno, che studiavano le case, e quindi non ti senti tranquillo. Loro hanno visto che lei stava uscendo di casa, sono intervenuti quando? Mi hanno studiato perché loro hanno aspettato alle 7:10 che sono uscito da casa, 19:10 e sono rientrato alle 20:30, non è che sia stato fuori tanto, però loro hanno studiato i tempi, quindi queste sono cose che per questi disgraziati ti studiano e vengono a colpo sicuro quando vengono. Un copione, tra l'altro, Filippo, che abbiamo già visto, sentito e raccontato la scorsa settimana a Tarzo, che è poco distante da Colle Umberto, stesso copione a Cappella Maggiore, anche a Scomigo di Vittorio Veneto. Quindi nei giorni scorsi ci sono stati diversi raid ladreschi in quella zona, miravano soprattutto alle casseforti, però poi non trovandole o trovandole hanno fatto incetta di altro, con poi anche delle conseguenze, dei risvolti sconvolgenti, come nel caso del signor Barizza, che ringrazio davvero per questa testimonianza. Non so se si sente di aggiungere altro, signor Barizza. Tu aggiungo altro, io spero che la sicurezza ormai è diventata un problema serio per tutti, cioè ormai la sicurezza è un problema veramente sentito e forte, cioè la gente non è più tranquilla, perché qua ogni giorno senti leggi, rapine, ma rapine anche stupide, però quando ti entrano in casa sono sempre cose non belle né simpatiche, questo perché ti profanano la tua casa, cioè ti senti più sicuro, manca la sicurezza e sta sempre più aumentando questi episodi qua, e quindi è un problema per tutti. Grazie davvero signor Barizza. Con Nicoletta Rizzetto, Filippo da Conegliano, anche se i fatti, lo ricordo, lo sottolineo, hanno riguardato la frazione di San Martino a Colle Umberto, ti restituisco la linea. Grazie Cristian Arpoit e Nicoletta Rizzetto, naturalmente la nostra solidarietà piena al tuo ospite. Adesso rimaniamo nel Trevigiano, andiamo proprio nel capoluogo, le casse forzate da un ladro e da un mese il Park Miani di fronte al Tribunale di Treviso è gratis. Il danno causato dal ladro vandalo è ingente perché non si riescono a trovare i pezzi di ricambio del sistema elettronico di pagamento e accesso. Sbarre alzate, casse impacchettate, numerosi cartelli che avvisano che il parcheggio è momentaneamente libero, quindi gratis, causa guasto. Sembra quasi una bella notizia per i fruitori, non moltissimi per la verità, del Park Miani di fronte al Tribunale di Treviso, gratuito ormai da oltre un mese. In realtà il guasto è stato provocato da un furto messo a segno il 6 settembre. Un uomo ripreso dalle telecamere è entrato di notte nel vano delle casse, scassinandole e danneggiando l'intero impianto elettronico che regola le sbarre d'accesso ed il pagamento, e ripararlo non è cosa semplice, trattandosi di parti di un impianto che ha oltre 20 anni. Ci siamo già attivati per la riparazione compatibilmente con le tempiste tecniche del reperimento delle tecnologie che molte volte arrivano dalla Cina, e quindi non è semplice. Ricordo che abbiamo atteso 3 mesi la centralina di un semaforo che era saltato in occasione di un fortunale. Quindi non è certamente volontà dell'amministrazione lasciare il parcheggio così libero. È altrettanto vero
che stiamo tra l'altro cercando di individuare i responsabili di questo atto vandalico, perché quella è la parte più grave, non tanto il fatto che non arrivi il pezzo di ricambio. Quel che per ora è certo è che il bottino del furto, 7.000 euro, non è il problema maggiore, e mentre le forze dell'ordine indagano per risalire all'autore dei danneggiamenti sul Parc Miani, mai decollato come parcheggio scambiatore e dal destino quanto mai incerto, si abbatte ora questa nuova tegola. Ora parliamo del conflitto sulla striscia di Gaza, che naturalmente ha delle ripercussioni anche sui nostri territori. A Padova, per esempio, il sindaco Sergio Giordani ha visitato la comunità ebraica per esprimere la vicinanza dei padovani. Gli studenti del collettivo Katai hanno srotolato invece la bandiera della Palestina. Intanto la questura sta presidiando il ghetto di Padova 24 ore su 24. Mentre in Israele sulla striscia di Gaza si contano migliaia di morti, tantissimi bambini, a Padova il dibattito sulla solidarietà ai due popoli divide la città. Ieri pomeriggio un gruppo di studenti del collettivo Katai ha appeso fuori da una finestra di Palazzo Liviano in piazza Capitagnato, sede dei dipartimenti di lettere e filosofia, una bandiera della Palestina attaccando Israele e la posizione tenuta dai media nazionali e internazionali nei confronti dello Stato ebraico. Intanto il sindaco di Padova Sergio Giordani e l'assessora Benciolini ieri sera sono andati in visita alla comunità ebraica padovana, dove hanno incontrato il presidente della comunità Gianni Parenzo con la vicepresidente Gina Cavalieri Sacerdoti e Gabriele Sacerdoti per trasmettere la vicinanza della città di Padova sconvolta dalla violenza terrorista di Hamas. Nel frattempo, dopo il vertice in prefettura, il questore ha disposto la sorveglianza 24 ore su 24 davanti alla sinagoga e in tutta la zona del ghetto. Noi gli obiettivi israeliani, ebraici, li abbiamo sempre attenzionati molto, con dei servizi specifici per loro, che non erano fissi, salvo che quando erano previste delle cerimonie, delle funzioni. Adesso abbiamo deciso di renderli fissi sempre, naturalmente ci auguriamo non per sempre, perché questo vuol dire una decantazione che tutti auspichiamo della situazione. Aggiungo che non ci sono segnali di alcun tipo che riguardano Padova, sono misure precauzionali. E allora voltiamo pagina, andiamo a Bassano del Grappa per parlare del caso Baxi San Lazzaro, una vicenda che ha fatto molto discutere e che è arrivata a una conclusione. Una goccia bagna la roccia, migliaia di gocce la bucano. È stato così per San Lazzaro. Le gocce, le migliaia di cittadini sono confluite in un mare di iniziative e messaggi che noi di Rete Veneta abbiamo sempre raccontato al fianco della città fin dall'inizio e fino alla fine. Fino a quando, durante il tavolo riunitosi ieri sera con i vertici di Baxi, l'amministrazione, le minoranze e le sigle sindacali, non è stato detto che San Lazzaro e il suo immenso patrimonio verde sono salvi. E salvo è anche il lavoro, come noi abbiamo sempre sostenuto e come il buon senso ha sempre suggerito, e come una buona parte dell'amministrazione invece non credeva possibile, o forse non voleva diventasse possibile, ma come detto le gocce hanno bucato la roccia di chi voleva mettere una pietra sul verde, o meglio una colata di cemento. Sembra che l'esigenza occupazionale in termini di emergenza rispetto all'investimento sulle pompe di calore legato alla Baxi oggi venga meno, che il tema occupazionale della Baxi è un tema che riguarda l'azienda Baxi come riguarda qualsiasi altra azienda presente nel mercato, nel senso che poi è condizionata da fattori interni fino a un certo punto, ma anche da fattori esterni. E soprattutto, e questa forse è la notizia più interessante appresa oggi, che la proprietà, cioè il management bassanese della Baxi è impegnato con la casa madre, con la proprietà, per comunque trovare altre linee di investimento per garantire quella che è l'eccellenza occupazionale della Baxi a Bassano del Grappa. All'orizzonte adesso niente capannoni, ma nuovi impegni come quello di tutelare i lavoratori di Baxi e un'azienda che ha scelto di portare avanti nuovi progetti meno impattanti ma non meno importanti. Verde e lavoro restano due binari che possono scorrere paralleli e se ci saranno ostacoli, i cittadini, le migliaia di gocce hanno capito che anche la roccia più dura può essere bucata. Intanto la CGIL, a proposito di lavoro, sta continuando la sua battaglia contro il cosiddetto lavoro povero. Ha presentato un nuovo approfondimento sul tema che ha permesso di individuare le 12 categorie professionali pagate meno.
Assistenza, turismo, commercio, vigilanza, pulizie sono alcuni dei settori in cui si concentra il cosiddetto lavoro povero. Dopo aver focalizzato su giovani e donne, le categorie più a rischio, la CGIL ha stilato un elenco di figure professionali maggiormente soggette a questo stato di precarietà economica, ricordando che nella Marca in questa condizione ci sono all'incirca 50.000 soggetti. Abbiamo analizzato i contratti che ad oggi vanno a stabilire un minimo orario che è inferiore ai 9 euro l'ora, che è quello che chiediamo come minimo salariale da una legge che vada a rafforzare la contrattazione collettiva nazionale. Sono tantissimi i casi anche in provincia di Treviso di lavoratori e lavoratrici che stanno sotto questa soglia, pensiamo ai vigilantes armati, pensiamo ai lavoratrici e lavoratori del settore delle pulizie, ma pensiamo anche a magazzinieri nel settore del commercio, a baristi, camerieri, cuochi, pizzaioli. L'innalzamento della soglia del salario minimo orario a 9 euro lordi e il rinnovo dei contratti nazionali scaduti da tempo andrebbe dunque in aiuto di quei lavoratori che, pur avendo un'occupazione, rimangono di fatto poveri, in un range che va dai 5,78 euro lordi l'ora degli addetti alla vigilanza agli 8,72 euro dei centralinisti. Chiediamo una legge sul salario minimo che vada a decretare un minimo quantitativo orario di euro che stabilisca ciò che è lavoro da ciò che è sfruttamento, quindi una soglia sotto la quale non sia più possibile pagare per far ottenere una prestazione di lavoro. Anche perché, conclude Ruzzante, va ricordato che alcuni di questi lavori mal pagati sono fondamentali per il benessere di tutti, basti pensare alle addette alle mense o alle pulizie negli ospedali. Svolgono un lavoro importantissimo e che si vedono retribuite con paghe da fame, con part-time minimi e con stipendi che non permettono di arrivare a fine mese, di avere una vita sana e di avere uno stile di vita che possa essere all'altezza dei sogni che hanno. E allora ci colleghiamo in diretta con Belluno, dove c'è per noi Tiziana Bolognani, con cui torniamo a parlare del 9 ottobre del 1963, è vero Tiziana? Sì Filippo, torniamo a parlare del 9 ottobre 1963, questa volta da una prospettiva differente, cioè dal risveglio degli emigranti. La notizia che raggiunse gli emigranti bellunesi il giorno successivo, la tragedia, il disastro, tutto raccontato in una mostra immersiva che è una iniziativa evento dell'Associazione Bellunesi nel mondo con la collaborazione della Regione del Veneto, di numerose associazioni attive nel nostro territorio, con il Comune di Longarone, con la Fondazione Vaillant. Una mostra che abbiamo appena finito di vedere per immagini, documentazioni e testimonianze, che è un pugno nello stomaco, l'ennesimo di questo lunghissimo periodo in cui ricorre e si commemora il 60° anniversario dell'olocausto del Vaillant. È così, De Bona? Sì, dovevo aggiungere anche il comitato dei sopravvissuti e lo staff dell'ABM, con in testa il nostro direttore Marco Crepas, che con poche risorse hanno fatto veramente un lavoro che eccellente, come hai detto tu, non posso che condividere. Perché poi il titolo del volumetto, qua, chi verrà qui da oggi al 30 di novembre, troverà aperto il museo tutti i giorni, anche sabato e la domenica, grazie a dei volontari che abbiamo, e nello stesso tempo potete avere anche un volumetto, 9 ottobre 63, come dicevi tu, risveglio degli emigranti, ritorno a un mondo che non c'è più, è quello che hanno trovato le centinaia di emigranti che erano in giro per il mondo, soprattutto in Svizzera, in Francia, in Germania, e che hanno sentito così in maniera episodica e frammentaria notizie su questo disastro, che sono rientrati immediatamente, magari non hanno trovato più nessuno della loro famiglia, dei loro familiari, oppure hanno trovato delle situazioni che le interviste delle 6-7 persone che sono ancora vive, che sono ancora qui con noi e che hanno potuto fare queste registrazioni, che sono a disposizione di tutti coloro che verranno a vedere questo
questo museo, questa mostra immersiva. Presidente, alle sue spalle in questo momento c'è Gioacchino Bratti, all'epoca giovane insegnante alle scuole Sindaco elementari, che poi è il sindaco di Longarone, il sindaco della ricostruzione. Il suo ricordo anche di quella notte, quello suo, quello di Renato Migotti, quello di Luigi Rivis che lavorava alla centrale di Soverzene, e poi Sì. Quello di Luigino D'Alfara, della Renata e sua moglie, ma ce ne sarebbero state altre decine, però le loro testimonianze hanno fatto capire. Poi tra l'altro Arrigo Galli è stato sindaco della ricostruzione insieme anche a Bratti, che Bratti poi è stato anche per oltre 10 anni presidente dell'Associazione Bellunesi nel Mondo. Ci sono stati anni addietro in altre ricorrenze della tragedia. Abbiamo anche realizzato altri libri, alcuni testi che poi sono inseriti tutti i nominativi di quelli che sono morti in questa tragedia, insomma tantissime altre. La possibilità di venire al Museo della Migrazione in Piazzale Cesare Battisti a Belluno fino al 30 di novembre, la possibilità di per oltre mezz'ora visitare questa mostra che multisensoriale, perché è multisensoriale. Sono 30 minuti che non ti stufano, anzi non è come altre situazioni in cui magari adesso speriamo che finisca. Qua veramente ti senti coinvolto. Esatto, che coinvolgono, e quindi la possibilità di visitare la mostra, avere l'opuscolo di Plian che è stato realizzato dai volontari dell'Associazione Bellunesi nel Mondo, e la possibilità anche, ve lo ricordo, di vedere anche la biblioteca dove sono conservati volumi preziosi della migrazione. Con 5.000 volumi. Abbiamo un comitato scientifico, come si chiamano quelli, un totem, sì, dove si possono andare a ricercare tantissime cose. Continuiamo a chiedere alla gente se a casa ha dei documenti, delle foto storiche, noi le scannerizziamo e poi le restituiamo. Noi abbiamo degli strumenti che vengono aggiornati settimanalmente, questo è il segreto. Grazie a Oscar De Bona, l'invito rinnovato, lo rinnoveremo anche nei nostri servizi, perché la memoria del 9 ottobre 1963 sia una memoria che venga coltivata ogni giorno della nostra vita e della vita di tutti. Ne sono passati 60, c'è stata la presenza dello Stato con la sua più alta autorità, con il capo dello Stato Mattarella. Le celebrazioni proseguono e continuano. Questo è un fiore all'occhiello inserito nel calendario di iniziative che commemorano il 60° del disastro del Vajont. Filippo. Grazie a Tiziana Bolognani e al suo ospite in collegamento in diretta da Belluno. E a proposito non di emigrati ma di immigrati, diamo anche un'occhiata a quello che stanno pubblicando le testate online. Questa è La Repubblica, vedete la notizia sui migranti: la giudice apostolico non convalida i trattenimenti di altri 4 richiedenti asilo tunisini. La magistrata, che giudice al Tribunale di Catania, ha confermato la sua valutazione sull'illegittimità delle norme del decreto Cutro. La Lega commenta: giustizia o politica? Naturalmente qua il dibattito rimane aperto. Mentre uno dei grandi temi politici a Vicenza è e resta la riqualificazione dell'ex tribunale, il confronto è sempre molto acceso tra centrodestra e centrosinistra. L'ultimo incontro tra maggioranza e opposizione si è svolto proprio all'ex tribunale, dove si è tenuta una commissione con sopralluogo nel palazzo. La guerra politica non si spegne, non oggi, non ancora. La commissione consigliare convocata nell'ex tribunale di Santa Corona riaccende il confronto tra la giunta di Giacomo Possamai, che ha ereditato il progetto, e il centrodestra, che per creare la nuova biblioteca bertoliana proprio nell'ex tribunale nei 5 anni al governo di Vicenza ha organizzato la relazione sismica e la progettazione di fattibilità tecnico-economica e ha già avviato il confronto col Ministero della Giustizia per liberare
liberare gli spazi dai mobili, dai fascicoli e dai rifiuti, con spese a carico dello Stato. I fondi per la realizzazione della nuova Bertogliana pesano sul bilancio triennale di previsione dal 2023 al 2025 per 10 milioni di euro. Tutto avviato dunque, ora però bisogna trovare altre risorse per concludere e la parola passa alla nuova amministrazione di centrosinistra. L'ultimo capitolo del confronto politico si è tenuto oggi con la commissione consiliare convocata in sopralluogo proprio all'ex tribunale di Santa Corona. Un punto nero spento del centro storico a cui bisogna restituire luce, prospettiva, come chiesto anche da tanti studenti. Il destino ha i suoi simboli e l'ex tribunale è un simbolo potente. Sì, perché in questo ex tribunale saranno i vicentini a essere giudici della coalizione politica che ha chiesto e ottenuto la responsabilità di governare Vicenza. La nuova biblioteca bertogliana oggi è una sfida avvincente, non scontata, ma molto utile al futuro della città del Palladio. La politica in fondo è questo, avere uno sguardo lucido, una visione, il coraggio di costruire, la forza di superare le avversità. Questa sfida ha tutto per essere il primo grande banco di prova dell'amministrazione di Giacomo Possamai. La nuova biblioteca bertogliana in fondo è un'occasione, un'opportunità. Saperla cogliere farà la differenza tra una vittoria e una sconfitta. E allora questo era il servizio di Carlo Alberto Inghilleri. Andiamo a sentire allora i commenti degli esponenti di centrodestra e centrosinistra del Consiglio Comunale di Vicenza. Era importantissimo fare questo sopralluogo perché nell'ultima commissione avevamo parlato di un libro dei sogni bellissimo che va messo a terra. Per metterlo a terra e ovviamente c'è un bilancio economico che va monitorato, controllato, capito e va in qualche modo dobbiamo riuscire a gestirlo. Questa è un'opera su cui ci vuole coraggio, visione politica e da un sindaco giovane non possiamo aspettarci una frenata sui giovani, ci vuole lungimiranza. Noi ci saremo anche nelle prossime settimane, raccoglieremo le firme, creeremo partecipazione giovanile perché la nuova Bertogliana uguale futuro di Vicenza. Siccome è un progetto non di questa amministrazione, la nuova Bertogliana, ma è un progetto per la città, è chiaro che noi ovviamente nella ricerca di fondi non ci tiriamo indietro davanti a nessuno, anzi se ci sono buone idee, buone proposte e qualsiasi tipologia di investimento possibile, chiaramente braccia aperte perché l'obiettivo è portare a casa una nuova struttura per la biblioteca civica. Massima disponibilità per quello che per noi è un progetto cardine, ma non per l'opposizione, non per la minoranza, per la città di Vicenza. Siamo a disposizione, siamo sicuri che con accordi pubblico-privato e con lavoro presso il Ministero questi fondi per un progetto così importante si possano reperire. Basta un po' di volontà politica. Questo dunque è il dibattito a Vicenza per quello che riguarda il futuro dell'ex tribunale, ma c'è un altro dibattito in provincia che riguarda il Tribunale della Pedemontana. In questo caso Vicenza spinge per il no, mentre Bassano, compatto, stigmatizza l'intromissione del capoluogo. Un'altra voce che si aggiunge al coro di quelli che non ci stanno, di quelli che vogliono il Tribunale della Pedemontana e che proprio non hanno preso bene le dichiarazioni di parte della politica vicentina, intesa come di Vicenza città, che sulla riapertura del Palazzo di Giustizia di Via Marinali porta avanti la battaglia del no. E invece no. Bassano e la Pedemontana chiedono a gran voce che il Tribunale venga reso operativo quanto prima. Come territorio dobbiamo fare massa critica, dobbiamo essere uniti nel cercare di portare a casa il Tribunale di Bassano, che è uno dei servizi indispensabili per il territorio, per tutta la zona, anche perché noi siamo a 30 e passa chilometri da Vicenza, abbiamo un territorio che comprende 3 province, Vicenza, Treviso e Padova, e penso che sia necessario avere questo servizio per dare maggiore disponibilità alle imprese del territorio, ma anche ai cittadini. Noi come Comune di Nove stiamo pensando di aprire un sportello di prossimità per cercare di dare al cittadino un servizio locale per sollevarlo da quelle che sono le incombenze burocratiche di piccolo cabotaggio. E sullo scontro con Vicenza il sindaco di Nove aggiunge:
Sinceramente non capisco questa contrarietà, perché non tocchiamo nulla di quello che c'è a Vicenza. Io opero con le imprese da ormai 40 anni e una delle esigenze che sento è proprio quella dei servizi, di sburocratizzare la macchina e di dare maggiore celerità. Ci fermiamo per un istante, ci rivediamo tra poco. Bentornati in diretta a Focus TG. Adesso parliamo della proposta di legge regionale di iniziativa popolare sul suicidio assistito. Come ricorderete, oramai diverso tempo fa erano state depositate a Venezia le 9.000 firme che erano state raccolte un po' in tutto il Veneto. Ebbene, i promotori dicono da allora dalla regione non abbiamo più ricevuto nessuna risposta. Sono passati più di 100 giorni dal deposito delle oltre 9.000 firme certificate a sostegno della proposta di legge regionale di iniziativa popolare che regolamenti il suicidio medicamente assistito. Ma la Regione, denuncia il promotore dell'iniziativa, non ha ancora calendarizzato la discussione in commissione, tutto tace. Noi chiediamo che sia convocato una riunione con tutti i capigruppo in Consiglio regionale affinché diano risposte certe circa le tempistiche con cui vogliono portare in discussione la proposta di legge in Commissione Quinta. Noi abbiamo scritto a tutti i capogruppo, abbiamo scritto per conoscenza anche al Presidente Ciambetti e alla Presidente della Quinta Commissione e adesso speriamo di ricevere una convocazione. Dopo questa richiesta la consigliera regionale Pentastellata è intervenuta. Questa mia richiesta al Presidente è proprio quella di far sì che vi sia la calendarizzazione nella Quinta Commissione competente su questi temi. Avevo già sollecitato a luglio la Presidente proprio per inserire all'interno dell'ordine del giorno questa iniziativa, questa PDLR di iniziativa popolare. La risposta è stata zero, ovvero non ho avuto ancora ad oggi alcuna risposta sul tema e quindi mi sono attivata con la Presidenza per un sollecito. È una questione di buonsenso. Il Veneto è stato capofila nel deposito della legge. Siamo stati i primi, il 21 dicembre, il 1 febbraio abbiamo cominciato a raccogliere le firme. Si sono aggiunte altre 14 regioni d'Italia in cui la proposta è già stata depositata in Consiglio regionale oppure si stanno già raccogliendo le firme. Altre regioni come il Trentino, la Valle d'Aosta, l'Umbria, il Molise stanno per cominciare la raccolta firme. Praticamente tutta Italia sta discutendo di questa proposta di legge che è uguale per tutte le regioni. Il Veneto può essere veramente un faro nella tutela dei diritti civili, dei diritti individuali. Speriamo che invece certi consiglieri regionali non vogliano farci essere un fanalino di coda in tutta Italia. Ed ora ci spostiamo a Padova, parliamo di sostegno alla natalità perché l'ANCI Veneto, l'Associazione dei Comuni, ha firmato con le associazioni dei familiari un protocollo d'intesa, ma ci racconta tutto Valentina Visentini che si trova con Federico Cibotto assieme al presidente veneto di ANCI, Mario Conte. Sì, buongiorno Filippo, infatti è un protocollo che fa da apripista anche ad altre regioni e che vede insomma la sinergia tra ANCI Veneto, tra l'Associazione dei Comuni e le associazioni familiari venete per bloccare, rallentare il calo della natalità, sostenere le famiglie con delle politiche, con dei servizi concreti proprio per incentivare insomma le famiglie a fare figli. Ed in che cosa consiste il protocollo? Sì, dobbiamo creare le condizioni affinché soprattutto le giovani coppie vedano nei figli un'opportunità e non un ostacolo, quindi l'obiettivo dei comuni in sinergia con le associazioni del Forum delle Famiglie è quello di abbattere tutti gli ostacoli, i pensieri, anche quelli culturali, sul fatto che i figli siano un costo e un problema. Dobbiamo creare sempre più servizi, garantire servizi e far sentire la vicinanza delle istituzioni alle giovani coppie. Ci sono poche risorse, lo ha detto perché da sindaco ben conosce la situazione, quindi i servizi devono essere sartoriali, mirati, si parte anche dalle politiche dell'abitare. Sì, assolutamente, oggi il tema dell'abitare è un tema che toglie la serenità ai giovani, non tutti possono permettersi un mutuo o non tutti possono permettersi affitti da 1.000-1.500 euro, quindi l'obiettivo delle amministrazioni è quello di creare delle possibilità abitative con servizi
servizi condivisi, con la possibilità di avere qualcuno che si prende cura anche dei propri figli, tenendo conto di quelli che sono anche gli spostamenti sociali che il nostro territorio oggi sta vivendo. Per far questo abbiamo bisogno dell'esperienza e della sensibilità delle associazioni delle famiglie, con i quali creeremo delle iniziative quanto più sartoriali possibili, perché se è vero che abbiamo poche risorse a disposizione, è altrettanto vero che quelle poche risorse vogliamo investirle nel migliore dei modi. Allora ringraziamo Mario Conte, da Padova è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie a Valentina Visentini e a Mario Conte in collegamento in diretta da Padova. Adesso parliamo della giornata della salute mentale che si è celebrata ieri anche nell'ULSS 2 della Marca Trevigiana. Si è registrato un aumento del 30% delle richieste di accesso ai servizi di salute mentale. Sono soprattutto i giovani a manifestare segni di disagio e chiedere aiuto. In occasione di questa giornata i comuni hanno poi illuminato di verde un monumento. In questi ultimi 2 anni abbiamo avuto un incremento del 30% delle richieste ai nostri servizi, a tutti i servizi delle unità operative del Dipartimento di Salute Mentale. L'impegno è massimo perché si è abbassata anche l'età degli accessi nei centri di salute mentale. Nella giornata mondiale della salute mentale arriva l'allerta degli psichiatri sull'aumento delle diagnosi di disturbi mentali ed i dati dell'ULSS 2 non si discostano da quelli nazionali, più 30% con un abbassamento dell'età di chi chiede aiuto ai servizi, con la pandemia che ha fatto da detonatore di un fenomeno che già prima gli psichiatri cominciavano ad osservare. I disturbi sono più vari, sono sia quelli depressivi sia quelli reattivi legati appunto allo stress, le sindromi psicotiche. Abbiamo notato anche un aumento di disturbi del comportamento alimentare, quindi anoressia e bulimia. Più è precoce l'arrivo ai servizi e quindi quando noi intercettiamo il disturbo, migliore è la prognosi. La giornata della salute mentale, istituita nel 92, da quest'anno è diventata salute mentale diritto universale, un bene pubblico che deve essere riconosciuto a tutti, senza stigmi né pregiudizi. Giornate come queste sono proprio per sensibilizzare e per promuovere la salute mentale all'interno della cittadinanza, dei luoghi in cui gli utenti vivono, in cui noi viviamo, perché ognuno di noi può avere nella vita bisogno di un supporto che sia psichiatrico o psicologico, quindi è importante che non ci sia stigma, combattere appunto il pregiudizio e che tutte le persone che hanno bisogno possano chiedere aiuto tramite anche i medici di base. Continuiamo anche a dare un'occhiata ai quotidiani online. Prima abbiamo visto quello che scrivevano testate nazionali, adesso vediamo il Gazzettino che, vedete, apre con blocco dei tiri al Brennero, inquinamento alle stelle in Alto Adige. Il vicegovernatore di Bolzano contro l'Austria, il loro è un finto ambientalismo. L'Austria ha bloccato i tiri al Brennero, i camionisti invadono il Friuli e il traffico impazzisce. Questo dunque il Gazzettino online. Adesso parliamo del processo FAS, perché i consulenti tecnici di Parte Civile hanno certificato la persistenza nell'ambiente degli inquinanti per centinaia d'anni. I legali delle società idriche chiedono la modifica del capo di imputazione. Mi sembra abbastanza evidente che l'evento di cui parliamo in questo processo, quindi l'avvelenamento e il disastro, così come anche l'inquinamento, che sono i 3 capi di imputazione di cui fondamentalmente si discute, abbia le caratteristiche della permanenza. Per questo motivo, nell'ultima udienza del processo sull'inquinamento dei FAS, gli avvocati di Parte Civile delle società Acque del Chiampo, Viacqua, Acque Venete e Acque Veronesi intendono scongiurare la prescrizione dei reati oggetto delle imputazioni a carico dei 15 manager di Miteni, ICG e Mitsubishi Corporation. I legali hanno chiesto formalmente alla Procura della Repubblica di modificare il capo di imputazione, che è circoscritto a tempi storici ben precisi di oltre 10 anni fa. I periti tecnici di Parte Civile, il geologo Pierluigi Bullo e il professore ordinario di chimica all'Università di Padova Antonio Marcomini hanno dichiarato ai giudici della Corte d'Assise del Tribunale di Vicenza che le sostanze perfluoroalchiliche non sono degradabili e a causa della loro persistenza possono rimanere nell'ambiente per centinaia d'anni. Inevitabile dunque la richiesta
di modifica del capo di imputazione. In modo che si possa contestare la continuazione dell'evento e evitare anche i rischi di prescrizione del reato. Tra l'altro questa richiesta è funzionale a assicurare la più ampia tutela della cittadinanza che nel caso di malaugurata conclusione di un processo di questo genere, che è destinato a durare ancora moltissimo tempo, con una eventuale dichiarazione di prescrizione, si vedrebbero esposti al rischio del pagamento in bolletta dei costi delle riparazioni ambientali. Continua a fare molto caldo in Veneto, così come nel resto d'Italia in questo ottobre assolutamente singolare dal punto di vista meteorologico. Le temperature sono molto al di sopra della media. Per esempio ad Asiago sono stati raggiunti i 26 gradi, più in generale in tutto l'altopiano mai si era registrato un ottobre così caldo. Noi siamo stati al mercato di Marostica per raccogliere la voce dei cittadini. Le 11 del mattino e come vedete ci sono 23 gradi, un'estate che sembra non voglia lasciare spazio all'autunno. Pensate, in questi giorni sono state registrate le temperature più calde dell'anno in alcune città d'Italia. L'ha mai visto un ottobre così caldo? Mai, è la prima volta. Che bello, a me piace il caldo. Quindi lei è contenta? Sì, contenta. La vedo in manichette corte, fa caldo ancora? Sì. Purtroppo dico, perché non è stagione del caldo, però il tempo è questo, è colpa anche nostra. Quanti gradi ci sono in Sardegna adesso? Sui 30 gradi. Temperature estive anche in tutto il territorio veneto. Le stazioni di media e alta quota infatti registrano una lunga lista di record per il mese di ottobre. Quasi 22 gradi sul Monte Cesen, 26 ad Asiago. Temperature anomale, come ricorda il meteo bassano e pedemontana del Grappa. Ad Asiago, per esempio, 13 gradi sopra la media delle massime del mese. Quanto caldo fa in questo ottobre? Tantissimo, ma si sta bene però. Non è che mi comoda tanto. Adesso fa piacere perché non si usa neanche il gas, si dice, per scaldare, però è anomalo. Ecco. Anche negli anni passati siamo andati avanti col caldo, mi ricordo che ci siamo sposati, era questo caldo ed era sempre sulla metà di ottobre, sicché voglio dire non è che sia anomalo. Dipende come che si sopporta. Io a volte sopporto bene, dipende come che mi alzo a giornata. A volte sono contenta e allora mi va benissimo anche il caldo. Se mi alzo triste dico uffa che caldo anche stamattina. Allora, queste le voci raccolte al mercato di Marostica da Sharon Di Carlo, però al di là che possa fare piacere o meno le temperature che rimangono molto elevate per il mese di ottobre, ci sono evidentemente delle conseguenze che vanno oltre i nostri gusti personali, per esempio quelle che attengono all'agricoltura. Non cadono le foglie dalle piante che per il caldo non sono entrate nella fase di riposo vegetativo caratteristico della stagione, ma in giro ci sono ancora mosche e zanzare particolarmente aggressive, mentre nelle campagne i cicli produttivi sono sconvolti dai raccolti fuori stagione con l'anticipo di broccoli e verze, mentre gli spinaci sono in ritardo. È quanto emerge dal monitoraggio di Coldiretti Vicenza sugli effetti del caldo anomalo nel nostro territorio. Si continuano con le irrigazioni perché appunto queste colture hanno bisogno di acqua e è un problema perché oltre alla manodopera c'è anche scarsità di scorte per quanto riguarda il gasolio agricolo agevolato e anche dove sono state fatte le semine di colza c'è la necessità di irrigare il terreno perché è arido. Temperature miti che favoriscono il proliferare dei parassiti ed attaccano più facilmente le colture ancora in campo. Inoltre, se l'inverno non dovesse essere sufficientemente freddo, aumenterebbe il numero di insetti svernanti che riescono a sopravvivere e si presenterebbero più numerosi e dannosi in primavera. Notevole è anche la proliferazione di insetti, oltre a zanzare e mosche, in modo particolare cimici che invadono la soia, che è ancora presente sul campo in prossimità della raccolta, limitando anche le produzioni per i danni che questi insetti possono arrecare. Ad essere sconvolta è anche la stagionalità delle produzioni. Cavolfiori, verze, radicchi, culture che dovrebbero essere pronte fra un po' di tempo, sono già
in modo massiccio presenti e pronte da raccogliere. Questo in un momento in cui i cittadini, i consumatori, con queste temperature prediligono le produzioni estive tipo pomodori, melanzane e peperoni. Dunque, con il bel tempo naturalmente si prolunga anche la stagione turistica, c'è addirittura chi va ancora in spiaggia, però a sorridere sono anche le città d'arte, ad esempio Padova, che sta vivendo dal punto di vista turistico un anno da incorniciare. Già nel primo e nel secondo semestre di quest'anno non solo abbiamo lasciato alle spalle la crisi del Covid, ma indubbiamente abbiamo dei dati in controtendenza che ci dicono che stiamo superando l'anno record che fu il 2019. In quell'anno si registrarono 1.657.000 presenze. Con tutte le cautele del caso, credo che quest'anno ci avvicineremo al 1.700.000, 1.750.000. Dati che fanno sorridere il turismo padovano. Se il 2019 era stato l'anno record per le presenze in città, il 2023 potrebbe superarlo, ma il numero dei turisti è più alto. Grazie al lavoro che si è fatto sui big data, che oltre ai pernottamenti, alle presenze registrate nel sistema alberghiero ed extraalberghiero, abbiamo un altro 1 milione di persone che nel corso dell'anno entra in città, la visita, magari non ci dorme o dorme in altre soluzioni non registrate. Quindi parliamo di qualcosa come 3 milioni di persone in entrata e in uscita dalla città, con effetti importanti sul PIL locale. Padova sa trarre un turismo di qualità. Indubbiamente, dopo il successo conseguito con il riconoscimento di Padova come patrimonio UNESCO dell'umanità grazie ad Urbs Picta, è cambiato qualcosa. Diciamo che verso Padova si orientano flussi turistici di qualità, turismo culturale di fascia medio-alta, quindi persone che vengono e spendono, non è una toccata e fuga. Sicuramente il riconoscimento UNESCO ha spinto il comparto turistico, ma non solo, perché gli eventi sono molti e di qualità. Questo ovviamente è legato sì alla macro proposta della Urbs Picta che stiamo promuovendo a livello internazionale grazie al sito turismopadova.it, ma è legata anche alla continuità di offerta culturale che concerne le attività musicali, teatrali e ovviamente la politica delle grandi mostre. A Venezia forse dove sicuramente il turismo non manca e forse ce n'è anche troppo, si discute su come limitare o comunque regolare le affittanze turistiche. L'Associazione Veneziana Albergatori ha promosso la proposta di un tavolo di confronto e di lavoro con tutte le categorie interessate. Venezia può diventare un modello nazionale per risolvere e regolamentare finalmente una volta per tutte il fenomeno delle affittanze turistiche. Sentiamo come. Abbiamo ottimi rapporti con le associazioni che locano, associano persone che locano a breve termine e certamente siamo sicuri che sedendosi intorno al tavolo da Venezia potrebbe arrivare una proposta condivisa da albergatori e da locatori brevi che convinca il governo. Sotto gli occhi di tutti c'è il problema dell'abusivismo portato in luce dalla Guardia di Finanza. Sono numerosissime le imprese nel settore delle locazioni turistiche che sono totalmente abusive oppure lo sono in maniera sostanziale. Non ci sono abusività di serie A, di serie B, in questo caso c'è solo l'abusività e dobbiamo dire che tutto ciò fa concorrenza alle imprese leali verso lo Stato, le imprese che pagano le tasse, le imprese che danno a lavorare, pagano i contributi ai lavoratori. Detto questo, non dobbiamo demonizzare. Le richieste che arrivano al governo dal direttore dell'Associazione Veneziana Albergatori Claudio Scarpa sono chiare, servono regole. Chiediamo che vi sia una sostanziale estensione della imprenditorialità a tutti coloro che affittano più di 2 appartamenti e chi sta sotto i 2 appartamenti fa integrazione al reddito con tutti i limiti evidentemente che potrà il governo mettere sulla possibilità di affittare. Vanno messe alcune regole ma non va demonizzato il settore. Focus TG si ferma per un istante, ci rivediamo tra pochissimo.
Bentornati a Focus TG. A 20 giorni dall'omicidio che ha scosso Tombolo, l'autopsia ha confermato la causa della morte di Liliana Coita, che è morta per soffocamento. Un cittadino marocchino di 44 anni è stato arrestato dai carabinieri a Montà, a Padova, perché ha tentato di abbassare i pantaloni ad un trentenne disabile psichiatrico. È successo venerdì sera alle 21:30, quando lo straniero ha avvicinato la vittima e ha iniziato a sfilargli i pantaloni. La vittima ha reagito e ha rialzato i pantaloni, riuscendo a far scappare il suo aggressore. È riuscito anche ad allertare le forze dell'ordine che, arrivate sul posto, hanno identificato il 44enne. Fermato dai militari, l'uomo era agitato e molto aggressivo, ha anche minacciato di morte i due carabinieri che gli chiedevano i documenti. Il marocchino è stato denunciato con l'accusa di resistenza a pubblico ufficiale. L'uomo è già noto alle forze dell'ordine, ma non per reati simili. Ora andrà a processo il prossimo 17 ottobre. Questo era il servizio che si riferiva all'arresto di un 44enne marocchino. Adesso vediamo anche il servizio sull'autopsia che hanno confermato le cause della morte di Liliana Coita. È morta soffocata da un cuscino schiacciatole in faccia con violenza. L'esito dell'esame autoptico sul corpo di Liliana Coita, la 56enne romena uccisa lo scorso 20 settembre a Tombolo dal coinquilino marocchino Youssef Moulay Mahid, conferma le cause del decesso della donna e la versione raccontata dal suo assassino, reo confesso. Il medico legale che ha eseguito l'autopsia ha rilevato la rottura di 3 costole. Liliana infatti durante la lite è caduta a terra. Il 48enne marocchino si è messo a cavalcioni sopra di lei per tenerla ferma e poi l'ha soffocata con un cuscino. Successivamente ha raccontato di averla stesa nel letto per cercare di rianimarla e qui l'hanno trovata i carabinieri quando sono entrati nell'abitazione di Contra Vittorio Veneto a Tombolo. All'autopsia ha preso parte anche il consulente tecnico della procura e un medico legale nominato dal difensore dell'indagato per omicidio. I militari della Guardia di Finanza hanno dato esecuzione nelle province di Trento, Bolzano, Milano, Padova e Brescia all'applicazione dell'ordinanza di custodia cautelare nei confronti di 46 persone, di cui 35 in carcere e 11 con obbligo di dimora per traffico di sostanze stupefacenti. Sono stati inoltre sequestrati beni e disponibilità finanziarie per circa 22 milioni di euro. L'operazione vede il coinvolgimento di 34 persone, tutte di nazionalità estera, ritenute responsabili di aver partecipato a 4 associazioni per delinquere, di cui 2 a carattere transnazionale. Ed ora ci spostiamo nella chiesa di San Nicolò a Treviso per l'ultimo saluto a Monsignor Lino Cusinato, spentosi lo scorso 6 ottobre dopo una lunga malattia. Pareva, almeno a me, quasi un prete di altri tempi, modellato dai tanti che ha conosciuto e da quelli che ci ha fatto conoscere ed amare, come appunto il vescovo Longhin, San Pio X, ma e tanti altri. A San Nicolò l'ultimo addio del mondo religioso e civile a Monsignor Lino Cusinato, sacerdote storico tra Castelfranco Veneto e Treviso, insegnante al Collegio Pio X, a lungo direttore della Vita del Popolo, saggista e biografo di Papa Sarto e del beato Giacinto Longhin, spentosi a 90 anni. Un segno, dice dal pulpito il vescovo Monsignor Michele Tomasi, il momento in cui è arrivata la notizia della sua scomparsa. Ho ricevuto la notizia del suo passaggio al Padre nel momento esatto in cui l'urna con il corpo di San Pio X stava entrando nella cattedrale di Treviso. Nativo di Galliera Veneta, nell'Alta Padovana, laureato in filosofia, studioso, credeva ed esercitava il potere della parola e della carità. In brevi scambio e lettere più lunghe che mi sono state mandate in questi giorni trovo unanime e costante il riconoscimento delle capacità dell'uomo e la vicinanza delicata e sincera del prete. Ciascuno sapeva di essere da lui conosciuto e riconosciuto. Era più di un vescovo, ha detto e scritto qualcuno. Sicuramente è stato un pastore, sapeva vedere il bene nelle persone.
Tanti gli esponenti del mondo politico, culturale e sociale della Marca presenti all'ultimo saluto di un protagonista degli anni dello sviluppo, gli anni '80. Che il Signore l'accolga nella sua vita e nella sua gloria, perché con la parola gloria ha concluso Don Lino il suo testamento. Così ha scritto: tutte le parole del mondo si riassumono in questa sola parola, gloria. L'hanno suggerita gli angeli di Dio. Un elicottero ultraleggero è precipitato nel bacino della cava 6 nelle acque del lago di Sette Polesini a Bondeno nel Ferrarese. Secondo i piani di volo il velivolo era diretto a Padova. Ci sarebbero 2 persone disperse, un tedesco residente a Bologna e un imprenditore di origine egiziana. Alcuni operai della cava che hanno lanciato l'allarme hanno detto di aver visto inabissarsi nelle acque l'elicottero verso le 11 del mattino e di aver visto giubbotti e scarpe galleggiare. Sul posto sta intervenendo la squadra sommozzatori dei Vigili del Fuoco di Ferrara e un elicottero da Bologna. Ci fermiamo ancora per un istante, a tra poco. Mercoledì 18 ottobre le spoglie di Giuseppe Sarto torneranno a Venezia, nella città della quale era stato patriarca prima di diventare Papa Pio X. Siamo andati alla Basilica della Salute di Venezia per vedere come procedono i preparativi. Il giorno in cui stava partendo per il conclave si era recato alla stazione di Venezia in gondola per poter appunto prendere il treno che l'avrebbe condotto a Roma, disse alla folla dei veneziani che con un passaparola si erano radunati sul piazzale della vecchia stazione, non la stazione attuale, la stazione vecchia di Venezia, disse quella famosa frase: vivo o morto tornerò. Quasi una profezia che tra circa una settimana diventerà realtà. Le spoglie di Papa Pio X torneranno mercoledì 18 ottobre in Laguna, nella diocesi di cui è stato patriarca, con il nome di Giuseppe Sarto. In Basilica della Salute già fermano i preparativi per questa peregrinatio corporis tra Venezia e Marghera, che si concluderà domenica 22 in terraferma. Don Marco Zane, direttore dell'Ufficio Comunicazioni Sociali del Patriarcato, ricorda un aneddoto a conferma dell'intenso legame tra questo santo e la città di Venezia. Quando è stato eletto Papa, lui aveva scelto di reggere ad interim la comunità del seminario, cioè aveva fatto sì che l'incarico di rettore del seminario fosse direttamente sotto la sua responsabilità. Non aveva nominato in quel periodo un nuovo rettore e quindi seguiva direttamente lui i seminaristi. Quindi Pio X è stato rettore del seminario di Venezia anche da Papa. Molti gli appuntamenti di preghiera che scandiranno questi giorni. Mercoledì 18 il corpo di San Pio X arriverà qui a Venezia. Alle ore 19 il patriarca Francesco presiederà la Santa Messa. Poi venerdì 20 il patriarca Francesco presiederà un'altra Santa Messa solenne per tutta la città di Venezia che si svolgerà sempre qui in Basilica della Salute alle ore 18. Sabato invece a Marghera vi saranno altri momenti di devozione e di preghiera curati dalle parrocchie della terraferma, in particolar modo dalla parrocchia di San Pio X. Questo dunque è come ci si sta preparando a Venezia questo grande avvenimento, però c'è anche da dire che a Venezia ci sono polemiche che riguardano i lavori che da diverso tempo riguardano Piazza San Marco, ne dà notizia la Nuova Venezia Online, perché alcuni masegni, che è la pavimentazione di Piazza San Marco, sono stati sostituiti con delle lastre bianche in tracchite. Vedete che è piuttosto evidente il cambio di tonalità rispetto alla pavimentazione precedente, quindi ci sono polemiche. Salmistrari, che è della ditta che sta effettuando i lavori, dice c'è l'ok della soprintendenza, ma insomma ci sono polemiche online naturalmente. E adesso andiamo a Treviso, perché nell'ambito delle celebrazioni per il centenario dell'aeronautica ci sarà un concerto al Comunale sabato sera della banda musicale dell'Arma Azzurra. Al Teatro Comunale di Treviso
Treviso, per la prima volta nella sua storia, la banda musicale dell'Aeronautica Militare nel centenario della sua fondazione. Un susseguirsi di eventi, quelli messi in calendario per il secolo di vita dell'Arma Azzurra, al Del Monaco, grazie alla sinergia tra Comune e 51esimo Stormo di Strana comandato dal colonnello Emanuele Chiadroni, storia, musica e solidarietà, con il concerto che è stato preceduto in apertura da un minuto di silenzio per le vittime della tragedia del bus di Mestre. Dal palco il sindaco Mario Conte ha ricordato il profondo legame tra Treviso e l'aeronautica con una dedica speciale a una delle anime dell'evento, il generale Giancarlo Iannicelli, consigliere comunale da oltre 30 anni. La presenza dei militari nelle nostre comunità, sono diventate famiglie, sono diventati residenti, insomma sono rimasti nel nostro territorio, devo dire che è una presenza di eccellenze, perché quando parliamo dell'aeronautica parliamo di un corpo che racchiude in sé dei valori straordinari e credo che in un periodo caratterizzato anche da una crisi valoriale avere più aeronautica è una cosa per noi decisamente buona. L'aeronautica negli anni ha vissuto Treviso attraverso tanti reparti che si sono avvicendati negli anni e che oggi vedono il 51esimo Stormo e il 3° reparto manutenzione velivoli la realtà di oggi. Non a caso Treviso è stata una delle 12 città italiane a ospitare la mostra itinerante sui 100 anni dell'aeronautica, che a Palazzo dei 300 ha registrato oltre 15.000 visitatori. Evento che insieme agli altri ha consentito di raccogliere finora 92.000 euro a favore dell'Associazione per la ricerca sul cancro, una maratona di solidarietà di cui il concerto al Del Monaco è stato l'ennesima partecipata tappa. Era questo l'ultimo servizio di questa edizione di Focus TG. Vi ricordo i prossimi appuntamenti con informazioni di Rete Veneta a partire dalle 18:50 con il telegiornale di Bassano del Grappa, a seguire il telegiornale di Vicenza alle 21:20 poi circa. Vi ricordo anche l'appuntamento con il talk show Focus. Grazie per averci seguito e buon proseguimento di giornata.